Il paterno non si rialza e resta al tappeto. Perde inaspettatamente il derby contro il Palazzolo per 2-1. Padroni di casa poco incisivi, siracusani che proseguono la striscia positiva dopo la vittoria esterna contro il Montalto prima della pausa del campionato. Circa 500 gli spettatori che hanno assistito alla gara al Falcone-Borsellino, partita condizionata dal forte vento ma sprecata dai rossazzurri. Andati persino in vantaggio hanno chiuso la gara in 10. Dopo appena 6 minuti di gioco sono gli ospiti a rendersi pericolosi in area avversaria. Ike prova il tiro che finisce alto sopra la traversa. Alla quarto d'ora spreca un'ottimazione da gollo e il paterno su traversone di Garufi. Zumbo manda la palla fuori mirando al secondo palo. Il gol arriva al ventesimo. Vianello in area passa Garufi che viene atterrato da Liga. Per l'arbitro il signor Marcello Rossi di Novara non ci sono dubbi e rigore. Dal dischetto tira senza esitazione Mastro Lilli. Si va negli spogliatoi sull'1-0 per i rossazzurri di Strano. Il paterno inizia con grinta il secondo tempo. Garufi prova il tiro dopo pochi minuti. Poi la tensione dei rossazzurri cala e la difesa si disunisce. L'assenza di Orefice e Crissaldi si fa sentire più del dovuto. Il palazzolo invece non spreca l'occasione di avere il vento a favore. Alla ventiseiesimo dalla ripresa da un'azione nata dal calcio d'angolo mette dentro Sarli. 12 minuti dopo arriva la seconda rete per il palazzolo doppietta di Sarli che spinge con un piccolo tocco la palla a porta squarnita. La partita si chiude con l'espulsione di Caldarella per doppia munizione. Forte il disappunto dei tifosi di casa che contradiati hanno atteso l'uscita dei giocatori fuori dallo stadio contestandoli a viva voce. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.